brisone e rizzardo e ti picchia praticamente e rizzardo invece rizzardo no che c'è? che brunturi e rizzardo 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 E' temporaneo Quindi è un po' lui che non si fa vedere Ciao Rizzardo Ciao Ma tu sei geloso Vuoi tutte le attenzioni per te Sì? Eh? E' un momento questo fratello Ciao Ciao Ciao